Soffio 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Patata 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 Mangiare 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 Giocare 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 Di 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 Gio Gio Giovane Asciutto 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 Cavallo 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 Asciutto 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 Soffio Soffio Il giro Il giro Patata Patata Mangiare Mangiare Giocare Giocare Di Giovane Giovane Asciutto Asciutto Cavallo Cavallo Assetato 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 Rana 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 Struzzo Ascuccio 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 incontrare sedia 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 brutto brutto avere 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 nel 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 facile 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 ginocchio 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 punto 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 rana rana astuccio astuccio incontrare incontrare sedia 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 brutto brutto a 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 Stomaco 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 Alluno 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 Viso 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 Mostrare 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 Riposo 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 Dolce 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 Cane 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 Figlia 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 Adesso Adesso Amore Amore Stomaco Stomaco Allunno Allunno Viso Viso Mostrare Mostrare Riposo Riposo Dolce Dolce Cane Cane Figlia Figlia Orologio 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 Gomma Per Cancellare Ricco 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 Contento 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 Abbastanza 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 volare volare pompiere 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 cappello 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 grigio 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 gomma per cancellare gomma per cancellare ricco ricco contento contento abbastanza abbastanza madre madre volare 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 pompiere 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 cappello cappello grigio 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 dietro a dietro a dietro a dietro a scrivi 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 squillare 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 presente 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 bicicletta bicicletta dito tutti e due tutti e due tutti e due pagare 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 guidare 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 dietro a dietro a scrivi scrivi squillare squillare presente presente bicicletta bicicletta dito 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 tutti e due tutti e due pagare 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 guidare guidare ascolta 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 aspettare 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 dormire dormire forchetta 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 pollo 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 sempre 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 corpo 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 freddo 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 spiacente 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 sognare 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 ascolta ascolta aspettare aspettare dormire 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 forchetta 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 pollo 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 sempre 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 corpo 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 freddo freddo spiacente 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 Calzini Insegnare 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 Speranza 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 Taglio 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 Piccolo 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 Uso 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 Destra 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 Indietro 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 Odiare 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 Pranzo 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 calzini calzini insegnare insegnare speranza speranza taglio taglio piccolo piccolo uso destra destra indietro odiare odiare pranzo pranzo grande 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 puo esser puo esser puo esser puo essere puo sera crescere bisogno capire prima colazione prima colazione prendere in prestito prendere in prestito genitori genitori libro libro grande può essere può essere crescere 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 bisogno capire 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 prima colazione prima colazione prendere in prestito prendere in prestito genitori genitori libro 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 marmellata marmellata nonno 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 partire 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 giù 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 il meteorologico spazzola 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 malato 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 solo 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 pesce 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 inizio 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 elefante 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 Nonno Nonno Partire Partire Giù Tempo meteorologico Tempo meteorologico Spazzola Spazzola Malato Malato Solo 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 Pesce Pesce Inizio Inizio Elefante Elefante Prima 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 Sopra Manso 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 Orecchio Orecchio Aspro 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 Piede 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 Camminare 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 Plano Poliziotto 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 salato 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 aiuto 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 prima prima sopra sopra manzo orecchio orecchio aspro aspro piede camminare camminare poliziotto poliziotto salato salato aiuto aiuto sicuro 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 caldo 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 affamato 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 orso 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 amaro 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 amico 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 medico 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 Interruttore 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 Sicuro Caldo Caldo Affamato Affamato Orso Amaro Amaro Passaggio Passaggio Corto Corto Amico Amico Medico Medico Interruttore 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 Lode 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 Assente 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 disegnare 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 infornare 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 lieto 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 bagnato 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 ridere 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 invitare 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 parimento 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 studia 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 lode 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 assente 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 lode in lode lode in in Invitare. Invitare. Pavimento. Pavimento. Studia. Studia. Spingere. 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 Molto. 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 Pollice. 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 Lavaggio. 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 Saltare. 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 Forte. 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 Conservare. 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 Perdere. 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 Dito. Dito del piede. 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 Pollice Pollice Lavaggio Lavaggio Saltare Saltare Forte Forte Conservare Conservare Perdere Perdere Quando Quando Dito del piede Dito del piede Bocca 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 Coltello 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 Vedere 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 Matita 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 Alto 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 Dentista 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 raccogliere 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 trasportare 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 Berretto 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 Leone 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 Bocca Bocca Coltello Coltello Vedere Vedere Matita Matita Alto Alto Dentista Dentista Raccogliere Raccogliere Trasportare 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 Berretto Berretto Leone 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 Nonna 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 Piano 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 Grido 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 Pepe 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 Pane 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 Pepe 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 simpatico sentire parlare parlare nonna tieno grido pepe pane pane calcio calcio pensare pensare simpatico simpatico sentire parlare parlare forbici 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 male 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 s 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 Borsa Aula Aula Abiti Abiti Piangere Piangere Mano Mano Uovo Uovo Seguire Seguire Bella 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 Lungo Lungo Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Fermare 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 Riempire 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 Rosso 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 Turno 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 Zucchero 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 Inviare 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 dire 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 bella bella lungo lungo stare in piedi stare in piedi fermare riempire riempire rosso rosso turno turno zucchero zucchero inviare inviare dire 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 leggere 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 presto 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 arrabbiato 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 arrivo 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 fornì fornitura scolastica fornitura scolastica Fornitura scolastica Tritare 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 Dare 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 Naso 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 Cibo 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 Leggere Leggere Presto Arrabbiato Arrabbiato Arrivo Arrivo Fare Fare Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Tritare Tritare Dare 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 Naso Naso Cibo Cibo Serpente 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 Dado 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 scrivania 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 prendere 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 sia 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 vicino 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 grazie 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 capre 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 modificare colla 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 serpente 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 dado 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 scrivania scrivania prendere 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 sia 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 vicino vicino calcio grazie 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 capre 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 colla colla latte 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata mucca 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 bere tenere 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 dopo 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 gomito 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 bollire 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 autunno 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 basso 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 latte latte dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata mucca mucca bere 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 tenere tenere dopo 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 gomito gomito bollire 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 autunno autunno basso basso maiale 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 magro famiglia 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 marrone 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 sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere delfino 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 acqua camicia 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 gatto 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 dipingere dipingere maiale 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 magro magro famiglia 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 marrone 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 amore lin mat Acqua Camicia Gatto Dipingere Riso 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 Coniglio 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 Nipote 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 Lezione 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 A A A A Occhio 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 Raccontare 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 Debole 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 Contare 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 Giacca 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 Riso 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 Coniglio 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 Nipote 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 Lezione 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 A A Occhio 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 Giacca. Giacca. Insieme. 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 Cena. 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 Su. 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 Scarpe. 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 Topo. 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 Dente. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Blu. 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 Giallo. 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 Impostato. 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 Insieme. Insieme. Cena. cena su su scarpe scarpe topo topo dente dente in giro in giro blu giallo giallo impostato impostato trova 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 padre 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 appena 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 scusa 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 nuvoloso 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 chiedere palla palla cucina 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 cravatta cravatta måste cravatta trova c trova c cad Padre Appena Scusa Difficile Difficile Nuvoloso Chiedere Pallavolo Pallavolo Cucina Cucina Cravatta Cravatta Vivere Pulito Imparare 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 A buon mercato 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 Volere Vivere Vivere Pulito Pulito Imparare Imparare Piace Piace A buon mercato A buon mercato O rompere O rompere Gesso Gesso Cucinare Cucinare Provare Provare Volere Volere Morire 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 Animale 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 Mai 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 Figlio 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 Rendere Rendere Chiamata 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 Lento Lento Restare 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 verdura catturare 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 morire animale mai figlio figlio rendere rendere chiamata lento lento restare restare verdura verdura catturare catturare godere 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 infermiera infermiera ancora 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 presto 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 conti toccare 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 caramella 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 sedersi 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 fra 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 godere godere infermiera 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 ancora ancora presto presto gli sport gli sport toccare toccare friggere friggere caramella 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 sedersi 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 fra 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 zio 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 guarda guarda sensazione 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 aperto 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 Notare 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 notate notare ottenere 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 Viola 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 Mossa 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 Maiale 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 Gonna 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 Sio Sio Guarda Guarda Sensazione Sensazione Aperto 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 Notare Notare Ottenere Ottenere Viola Viola Mossa Mossa Maiale Gonna Gonna Pantaloni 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 Correre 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 Colore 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 Uccidere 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 Ventoso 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 Acquistare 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 Conoscere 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 Lavoro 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 Povero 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 Triste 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 Correre Correre Colore Colore Uccidere Uccidere Ventoso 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 Acquistare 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 Conoscere Conoscere Lavoro Lavoro Attraverso Vecchio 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 Arretrato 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 Preoccupazione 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 Porta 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Righello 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 Insegnante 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 Verdi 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 Bene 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 Attraverso Attraverso Vecchio Vecchio Arretrato Arretrato Preoccupazione Preoccupazione Porta Porta Il petto Il petto Righello Righello Insegnante Insegnante Verdi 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 Bene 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 Sfinire Sfinire Finire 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 Posta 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 Danza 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 Cucciolo Posta Cucciolo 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 Mettere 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 stivali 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 dispessore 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 indossare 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 nero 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 tirare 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 finire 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 posta posta danza danza cucciolo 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 mettere mettere stivali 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 dispessore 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 indossare indossare nero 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 sandwich venire volpe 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 cantare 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 costoso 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 tacchino gamba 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 vendere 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 bellissimo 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 visita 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 sandwich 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 venire venire volpe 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 cantare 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 costoso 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 gasto Bellissimo Bellissimo Visita Visita Formica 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 Risposta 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 Veloce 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 Tigre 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 Spalla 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 Fiore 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 Collo Collo Sporco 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 Piatto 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 Sob Bracco Braccio Bracco Tigre Spalla Spalla Fiore Fiore Collo Collo Sporco Sporco Piatto Piatto Braccio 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 Braccio